Infatti è chiaro che il volgare siciliano si attribuisce fama superiore agli altri, perché tutto quello che gli italiani producono in fatto di poesia si chiama siciliano, e perché troviamo che maestri nativi della Sicilia hanno cantato nobilmente. Nel De Vulgari Eloquentia, Dante Alighieri si esprime in questi termini sui poeti della scuola siciliana, che egli giudica in modo positivo e il cui volgare pensa sia vicino a quello illustre, che vuole definire nel suo trattato. In realtà l'autore della commedia aveva una conoscenza imperfetta del volgare usato da quegli scrittori, i cui testi erano circolati nel nord Italia in una forma toscanizzata, dopo essere stati corretti dai copisti per renderli più comprensibili. La cosiddetta scuola siciliana si sviluppò nella prima metà del 200 in Sicilia, alla corte dell'imperatore Federico II di Svevia, che aveva ereditato il dominio dell'isola da parte della madre, Costanza d'Altavilla. Il sovrano era un personaggio colto e di vasti interessi, che aveva raccolto intorno a sé nella sua corte, la Magna Curia con sede a Palermo e in altre città, intellettuali e scrittori che formavano una vera e propria cerchia. Tra questi vi erano vari funzionari e notai che si dedicavano a comporre versi, tra cui Jacopo D'Alentini, considerato il principale esponente della scuola, nonché il probabile inventore della forma metrica del sonetto. Altri poeti operanti alla corte di Federico furono Guido delle Colonne, Pier delle Vigne, Rinaldo d'Aquino, Giacomino Pugliese, Stefano Protonotaro. Scrissero versi anche lo stesso Federico II e suo figlio, Enzo re di Sardegna. La scuola siciliana si presenta come un'esperienza lirica simile a quella dei trovatori in lingua doc, attiva nel XII secolo in Francia del Sud e il cui ambiente erano le corti dei grandi feudatari della Provenza. La differenza sta nell'estrazione sociale dei poeti siciliani, quasi tutti borghesi e impegnati nel governo del regno con vari ruoli. Anche per questo essi trattarono unicamente il tema amoroso, ispirandosi al concetto di amore cortese della lirica occitanica. Non molto originale nei contenuti, la poesia siciliana introdusse la novità del linguaggio, usando un volgare italiano e non la lingua doc come già fatto da altri rimatori nel nord Italia. Altra novità fu l'introduzione del sonetto, forse invenzione di Jacopo D'Alentini come detto prima, accanto a forme metriche della tradizione provenzale tra cui la canzone e la ballata. Il sonetto venne usato anche per le tenzoni, discussioni tra poeti su temi filosofici e amorosi. A differenza dei provenzali, invece, i siciliani non accompagnarono i loro versi alla musica per essere cantati, e nell'ambiente di corte mancò una figura come quella del menestrello. Si trattava comunque di una forma di intrattenimento elegante, per un pubblico ricercato. Al centro delle poesie vi è la donna amata dal poeta, nobile e oggetto di omaggio feudale, indicata con un segnal, ovvero un nome fittizio. Molto usato il tema dell'amante timido, che non osa rivelare i suoi sentimenti, come nella canzonetta Meravigliosamente di Jacopo D'Alentini. Tra i poeti della scuola merita una citazione particolare Pier delle Vigne, suicida in carcere nel 1249 dopo essere stato accusato di tradimento da Federico di Svevia. Dante ne fa il protagonista del canto tredicesimo dell'Inferno, nella selva dei suicidi. La scuola fiorì all'incirca dal 1230 al 1260, dissolvendosi dopo il tramonto della potenza degli Svevi nell'Italia meridionale. I testi circolarono al nord, anche se come detto in forma toscanizzata per mano dei copisti. Ciò è all'origine di varie conseguenze, anzitutto la conoscenza non perfetta del volgare siciliano da parte dei contemporanei, come Dante che nel De Vulgari considera tale linguaggio molto vicino a quello che lui definisce volgare illustre. La correzione dei testi produsse anche il fenomeno della cosiddetta rima siciliana, una rima imperfetta dovuta al fatto che i copisti leggevano ad esempio amoroso e scrivevano amoroso, facendolo rimare con incluso e producendo un'assonanza. I poeti toscani come Guittone d'Arezzo o lo stesso Dante pensarono che tali rime fossero un artificio di stile e le usarono nei loro versi. Nella commedia abbiamo rime siciliane come Venisse tremesse, oppure Pugna a gogna. A noi sono giunti pochissimi testi dei siciliani in forma originale,
E tra questi vi è la canzone Pir Meu Cori Alligrari, di Stefano Protonotaro. La lingua appare molto diversa da quella delle altre liriche toscanizzate. I siciliani furono apprezzati dai poeti toscani della metà del 200, come Guittone e Bonaggiunta da Lucca, la cui lirica è definita dagli studiosi moderni siculo-toscana, proprio per le somiglianze con i versi di Jacopo da Lentini e degli altri. Ad essi si ispirarono anche i poeti della generazione successiva, come Dante e Guido Cavalcanti, che formarono il sodalizio noto come Dolce Stil Novo. Jacopo da Lentini è più volte citato da Dante, non solo nel De Vulgari Eloquentia, ma anche nella Commedia. Nonostante un giudizio positivo, tuttavia, Dante è cosciente della novità rappresentata dalla propria poesia e da quella degli stilnovisti, infatti nel Purgatorio afferma con un certo orgoglio la propria distanza sia da Jacopo, sia da Guittone. Da ricordare anche la figura di Cielo d'Alcamo, autore della celebre lirica Rosa fresca o lentissima, un testo che però ha elementi comici e solo in parte può essere ricondotto alla scuola siciliana. L'autore, di cui si sa ben poco, era forse un giullare di origini meridionali.